Le colline di Conegliano Valdobbiadene sono un punto di eccellenza della nostra regione. Eravamo abituati fino al 2019 ad avere circa 400.000 presenze, poi ovviamente con il Covid tutto si è bloccato, non solo lì, ma noi siamo pronti a ripartire. Vedo oggi anche che le colline si sono organizzate, attrezzate, grazie anche all'associazione delle colline UNESCO, quindi c'è anche un nuovo direttore marketing che sta cominciando a lavorare per far conoscere questo patrimonio, che non è soltanto un patrimonio enogastronomico, ma è anche un patrimonio culturale legato a questo territorio, e quindi sono convinto che nei prossimi anni ci sarà una vera e propria esplosione turistica. L'importante è riuscire a gestirla bene e a dare tutti i servizi necessari, ovviamente continuando anche a tutelare e a lasciar lavorare i nostri agricoltori sul territorio, perché la vera forza di queste colline è anche la capacità che i nostri agricoltori hanno avuto anche di interagire con il territorio e modificarlo, perché non sarebbero diventate patrimonio UNESCO se non ci fosse stata l'azione dell'uomo, dell'agricoltore. Ma la pedemontana è una via di comunicazione fondamentale, importante, non solo perché snellisce il traffico in tutta la regione Veneto e quindi evita anche ingorghi, se vogliamo anche minore inquinamento, perché avere le macchine che si muovono in maggior tranquillità e velocità significa anche meno soste e quindi meno inquinamento, ma soprattutto permette di raggiungere alcuni territori che magari prima erano, non dico meno conosciuti, ma sicuramente meno utilizzati, e questo è un bene anche dal punto di vista turistico.